Ecco un altro Robbie Seas, ancora una volta sono ancora qui a scassarvi Allora, oggi facciamo No Escape, il nuovo film super comico di Owen Wilson Quando c'è lui si ride sicuramente al cinema, vai No Escape Nessuna via di fuoco, strano come numero comico per un film comico con Owen Wilson Che fa solo dei film comici, tranne quello in Bosnia che lui scappava la maraca, la giovane, il ragazzo Infatti, wow, un road trip con la Femini, dove vai? Dove sei? In Thailand? Dove sei? In Birmani? Dove sei? Grande, grande risate Oh, 5-0-7 Pierce Troppa peace drop L'altra testa ha pescegato però Cruelto Fisto, vai che si si riverte Vai, arrivano tutti a fare una processione Si festa, anche di là Sì, di là Gran ballotta Gran ballotta, che troppo, anche si ride Guarda, sono tutti i bastoni Manganelli Buttana Buttana, non arrivo Owen Wilson, dove si ride qui? Oddio, che angoscia Ho già l'angoscia, no Vai, prendermi tua, scappa Vai via Oddio, vai violentissimo No, Owen Ti sei preso un po' troppo sul serio, santo Dio Vai a lavorare con Best Diller Cosa fai con queste robe qui? È già massata la realtà, cruda Guarda questa cruentezza, santo Dio Cos'è questa cruentità? Oddio Buttana, chi è? Macete? No Gran pistolate E c'è la tipa La cina che nuota Prendi la cina Corri Buttana, macettata in faccia Pierce Inghersato Vai con Pierce Vai con Pierce Che c'è una macchina super attrezzata Dai, vai con lui Vedrai che ce la caveremo Ok? Sì Porti un po' spiga, Owen Dov'è The Stealer? Dov'è The Stealer? Qualcuno chiami The Stealer? Buttana, il calastico Come una strada Basta Fuo che fiale Buttana, over serio no Porta di corsa alla tua famiglia via da qui Sì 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 Proteggile Proteggile Giusto perché c'è Pierce Santo Dio Colpo di Stato Colpo di testa Oven Se andremo vedrai Oven Devi fare le minchiate Devi fare le minchiate Santo Dio Buttana che angoscia Buttana che angoscia Buttana che angoscia Che c'è? Per te Buttana Buttana